pace di Gesù, che Dio vi benedica, che possiamo capire cosa dice la Bibbia. Leggiamo Atti degli Apostoli, Fatti, capitolo 5, la seconda parte che è versetto 21. E questo libro di Atti degli Apostoli è meraviglioso, vi raccomando che leggiate. Amen, glória. Leggete, non so, scusa che eu non so parlare bene. Ma se tu prendi la Bibbia e leggi Atti degli Apostoli o Fatti nella Nuova Aliança, Novo Testamento, è meraviglioso il libro degli Apostoli. È meraviglioso. Ogni chiesa doveva insegnare tutti i libri di Atti e anche tutte le lettere degli Apostoli. E leggiamo. Udite questo, Pietro predicava nel Tempio. Pietro, Giovanni e tutti i cristiani di quell'epoca stava predicando nel Tempio di Gerusalemme. Ma aveva fatto Pietro e Giovanni prigionieri. Ma l'angelo del Signore è andato lì, ha portato Pietro fuori dalle catene. Quell'epoca veramente aveva dei miracoli che ci manca oggi. Veramente quegli apostoli di Gesù faceva dei miracoli. Oggi non si vede più quei miracoli di quell'epoca. Le persone dicono, il Papa, io non sto parlando male del Papa, io rispetto il Papa. Ho timore da Dio, è Dio che fa la giustizia, non io. Ma è perché questi altri che dicono che sta nel posto di Pietro non fa i miracoli che Pietro faceva. Pietro era tanto miracolo che Pietro faceva. Quello che veramente era un apostolo della Chiesa, un sacerdote della Chiesa, Pietro. Vedi cosa Pietro faceva. C'era una vita difficile, non c'aveva soldi, ma c'era miracoli. Udito questo, entrarono nel Tempio sul far del giorno e si misero a insegnare gli apostoli. Quando arrivò il sommo sacerdote con quelli di sua parte, convocarono il Sinedrio e tutti gli anziani dei figli di Gerusalemme, abitanti di Gerusalemme e che aveva l'autorità. Mandarono quindi a prelevare. Mandarono quindi a prelevare gli apostoli nella prigione. Ma gli incaricati giunti sul posto non lo trovarono nella prigione e tornarono
a riferire. Un giorno prima Pietro e Giovanni predicava ali nel tempio, hanno messo Pietro e Giovanni nella prigione. Ma l'angelo del Signore è andato lì e ha aperto la porta della prigione e ha detto: va a predicare nel tempio. E Pietro, ok, Pietro obbediva, non lo so come si dice, a Dio, a Gesù. Sai che c'era molti angelo che veniva a aiutare gli apostoli, ma anche oggi non si vede un angelo aiutando. Cosa è successo? Non si vede un miracolo. Ma per essere come Pietro, deve fare quello che Pietro faceva. Non c'è miracolo, non c'è angelo. E questo è successo con la Chiesa di Gesù Cristo. Sia evangélica, protestante, sia cattolica. Cosa è successo con la Chiesa di Gesù Cristo? Non c'è miracoli. Non c'è angelo aiutando. È venuto un angelo, ha aperto la prigione e ha detto: va a predicare nel tempio. E loro sono andati lì a predicare. È come quando il sommo sacerdote guarda quello, ha detto: ma non abbiamo fatto prigioniero di loro? È andato nella prigione e non c'era Pietro lì, perché l'angelo del Signore ha aperto la porta della prigione. Oggi dicono che noi siamo Chiesa di Gesù, noi siamo come gli apostoli, noi siamo, ma dov'è i miracoli degli apostoli? Dov'è gli angeli che aiutano? Dov'è? Cosa è successo con la Chiesa di Gesù? Sia cattolica sia protestante, cosa è successo che non c'è più miracoli? Non si vede un angelo ali facendo dei miracoli? La conoscenza, la filosofia, la psicologia, tudo enquanto dia, psicologia, filosofia, psicologia, tudo questo è entrato nella Chiesa, ma dov'è i miracoli? Dov'è? C'è molta conoscenza, scienza in Chiesa, ma non c'è miracoli. Non c'è miracolo nella Chiesa di Lutero, non c'è miracolo nella Chiesa cattolica, non c'è miracolo nella Chiesa di Calvino, non c'è miracolo neanche di questa Chiesa di oggi, non c'è miracoli, non c'è guarigioni, non c'è liberazione di demoni. Poche chiese che c'è questo, pochissime chiese, e quelle che non credono dicono: ah, ma quello non è da Dio. Misericórdia, misericórdia, misericórdia. Signore, aiutaci. Che ritorna quella chiesa del libro degli Atti degli Apostoli, chiesa dei miracoli. Chiesa che angelo aiutava. Gli angeli aiutavano quella chiesa. E c'erano molti miracoli. Pietro passava, l'ombra di Pietro guariva, aveva guarigioni con l'ombra di Pietro. Ah, questo è sostituti, come si dice, sostituti di Pietro. E dov'è i miracoli?
dove i miracoli? Nei credenti cristiani, nei messo evangelico, dove i miracoli? Misericórdia, Signore, vieni con noi. Abbiamo trovato il carcere scrupolosamente sbarato. Abbiamo trovato il carcere scrupolosamente sbarrato e le guardie ai loro posti davanti alla porta, ma dopo aver aperto non abbiamo trovato dentro nessuno. Perché? Perché l'angelo del Signore è andato lì, ha aperto la porta e ha detto: andate a predicare nel Tempio. Ok? Oggi non si vede più miracoli, non si vede più angelo, non si vede più niente. Udite queste parole, il capitano del Tempio e sommo sacerdoti. Udite queste parole, il capitano del Tempio e sommi sacerdoti. Questi è difficile di parlare. Sacerdoti si domandavano perplessi che cosa mai significasse tutto questo. Ma che cosa significa questo? Com'è? Loro erano in prigione e ora non è più. La guardia non ha visto. Ma come che la guardia non ha visto che Pietro usciva dalla prigione? Alleluia, gloria a Dio, Signore. Ci manca tanti questi miracoli e ci manca anche delle persone come gli apostoli nella Chiesa, sia cattolica o evangelica, protestante, non importa. Che ci manca, che o che noi sappiamo è che ci manca apostoli come quelli. Ci manca degli apostoli come quelli di quell'epoca. Quando arrivò un tale a annunziare: ecco gli uomini che avete messo in prigione si trovano nel Tempio a insegnare al popolo. Allora il capitano uscì con le sue guardie e li condusse via, ma senza violenza, per timore di essere presi a sassate dal popolo. Li condussero e li presentarono nel Sinedrio. Il sommo sacerdote cominciò a interrogarli dicendo: vi avevamo espressamente vi avevamo espressamente ordinati di non insegnare più nel nome di costui. E ecco, voi avete riempito Gerusalemme della vostra dottrina e volete fare ricadere su di noi il sangue di quell'uomo, di Gesù Cristo. Volete far ricadere su di noi. Ma chi ha portato Gesù da Pilati? Noi parliamo Pilati.
Pôncio, não sei como se diz. Nós parliamo Pôncio Pilatos. Quelli che sommo sacerdote inviato Gesù per essere morto nella croce. E ora dicono, volete fare ricadere su di noi il sangue di quell'uomo. Le persone sono così false, fa del male e poi dicono, io non ho nessuna colpa. Andiamo avanti. Riposi allora Pietro insieme agli apostoli, bisogna obbedire a Dio piuttosto che agli uomini. Rispose allora Pietro insieme agli apostoli. Bisogna obbedire a Dio piuttosto che agli uomini. Ma oggi le persone obbediscono all'uomo, non obbediscono a Dio. Andiamo avanti. Il Dio del nostri padri ha risuscitato Gesù, che voi avevate ucciso. Il Dio dei nostri padri ha risuscitato Gesù, che voi avevate ucciso, appendendolo alla croce. E Pietro ha detto che loro aveva ucciso Gesù, ma il Dio eterno, il Dio nostro Padre, il Dio di Abramo, Isaac e Giacobbe, che voi avete ucciso appendendolo alla croce, Dio lo ha innalzato con la sua destra, facendo capo e salvatore per dare a Israele la grazia della conversione e il perdono dei peccati. Non importa se credo o non credo oggi, ma un giorno devi credere, perché Gesù ha morto per il popolo di Israele. Oggi molti dicono che non credono, ma nel futuro devi credere. Crediamo in questo. E di questi fatti siamo testimoni noi e lo Spirito Santo, che Dio ha dato a coloro che si sottomettono a Lui. Se tu sottomettono a Dio, allora vedrai dei miracoli. Vedrai dei miracoli. All'udire queste cose, essi si irritarono e volevano metterli a morte. Voleva mettere Pietro alla morte. Si alzò allora nel Sinedrio un fariseo di nome Gamaliele, dottore della legge, stimato presso tutto il popolo. Dati ordine di far uscire per un momento gli accusati. Disse: uomini di Israele, badate bene a ciò che state per fare contro questi uomini. Qualche tempo fa venne Teuda dicendo di essere qualcuno, e a lui si aggregarono circa 400 uomini, ma fu ucciso e quanti si erano lasciati persuadere, la lui si dispersò e finirono nel nulla. Gamaliele, un uomo aveva temore da Dio
um uomo saggio, que se dice? Penso che sì. Aveva molta conoscenza e Gamaliele stava pensando, ma questo non è normale. Gamaliele non era cristiano, ma Gamaliele pensava, aveva almeno la intelligenza. Ci sono delle persone che non hanno neanche l'intelligenza. Gamaliele aveva la intelligenza. È l'intelligenza. E Gamaliele ha detto, ma lascia un po' stare. Teuda, appare il Teuda, e poi aveva 400 uomini che seguivano lui, e poi lui è ucciso, tutto enquanto è andato via, non c'è più questo gruppo. Perché Gamaliele ha visto che come si dice? Che sempre che loro voleva fare del male agli apostoli, succedeva di più miracoli. Allora, lascia un po' stare questo popolo, perché si mette in prigione, va lì un angelo e libera. Allora il miracolo è più grande. Li fa lui, lo so che li fa lui. E poi hanno lasciato un po' gli apostoli, Pietro, Giovanni. Lascia un po' per vedere cosa succedere nel futuro. Per quanto riguarda il caso presente, ecco, cioè che vi dico, non occupatevi di questi uomini e lasciateli andare. Se infatti questa dottrina o questa attività è di origine umana, verrà distrutta. Tu non hai bisogno di litigare per provare che io sto certa, io sono certa, io sono giusta, io parlo la verità, ma io sono onesta. Ma non ha bisogno, calmati, calma. Se tu stai essendo onesto, un'ora vedranno. Non litigare. Se há bisogno andare in giustizia è un'altra cosa. Ma non litiga con tuo fratello perché tu abbia ragioni più di loro. Ma se esse viene da Dio, non riuscirete a sconfiggerli. Non vi accada di trovarvi a combater com Dio. Amém. Amém, amém. Se uma pessoa fala a vontade de Dio, tu não deve fermá-lo, lasciate. Mas se esse viene da Dio, non riuscirete a sconfiggerli. Non vi accada di trovarvi a combattere contro Dio.
que, que, que combater contra um servo de Deus está combatendo contra Deus. Não combatete contra um vero servo de Deus. Segue o conselho de Gamaliel. Seguirono il suo parere e richiamati gli apostoli li fecero fustigare e ordinarono loro di non continuare a parlare nel nome di Gesù. Quindi li remisero in libertà. Non hanno messo in prigione perché quello non funzionava agli apostoli del primo secolo. Seguirono il suo parere. Questo già ho letto. In questo orario molte persone in piazza con i cani. Ma essi si andarono dal Sinedrio lieti di essere stati oltraggiati per amor del nome di Gesù. Gli apostoli erano felici perché erano oltraggiati per amor del nome di Gesù. Oggi le persone sono arrabbiate, qualche cosa si arrabbiano, ma in quella epoca loro erano felici quando erano stati oltraggiati per amor del nome di Gesù. E ogni giorno nel Tempio e a casa non cessavano di insegnare e di portare il lieto annunzio che Gesù è il Cristo, ossia il Messia di Israele. Gesù è il Messia di Israele. L'unico. Se appare un altro è falso, non crediate. E vi lascio alla prossima. Legge a casa il libro di Atti degli Apostoli e amen, glória a Dio. Chieda a Dio che Dio fa miracolo tra voi, ma deve haver fede. Senza fede non há miracolo. Che Dio vi benedica a voi, a me, nel nome di Gesù. Anche c'è là su YouTube un canale per mettere la lettura. Pace Shalom. Alla prossima. Che Dio vi benedica. Che Dio vi benedica. Tutti quanti guarda, leggi la parola di Dio. Dio vi benedica con la salute, con la pace e con la prosperità. Nel nome di Gesù. Amen, amen, amen.